Bentornati al corso Arslan Italy. Io non capisco, io non capisco, io non capisco, मेरी समझ में नहीं आता या आ रहा. Io non capisco, io non capisco, मेरी समझ में नहीं आता या आ रहा. Puoi parlare più lentamente? Puoi parlare più lentamente? क्या तुम आहिस्ता से बात कर सकते हो? Puoi parlare più lentamente? क्या तुम आहिस्ता से बात कर सकते हो? Puoi parlare più lentamente. Come si dice in italiano? Come si dice in italiano? इटालियन में इसे क्या कहते हैं? इटालियन में इसे क्या कहते हैं? Come si dice in italiano? Come si dice in italiano? इटालियन में इसे क्या कहते हैं? Come si dice in italiano? Come si pronuncia questa parola? Come si pronuncia questa parola? इस लफ्ज़ का तलफ़्फ़ुज़ कैसे करते हैं? Come si pronuncia questa parola? Come si pronuncia questa parola? इस लफ्ज़ का तलफ़्फ़ुज़ कैसे करते हैं? Come si pronuncia questa parola? Qual è la differenza tra e? Quale è la differenza tra e? और में क्या फ़र्क है? और में क्या फ़र्क है? Quale è la differenza tra e? Quale è la differenza tra e? और में क्या फ़र्क है? È corretto? È corretto? क्या ये दुरुस्त है? क्या ये दुरुस्त है? È corretto? È corretto? È sbagliato? È sbagliato? क्या ये गलत है? क्या ये गलत है? È sbagliato? È sbagliato? क्या ये गलत है? È sbagliato? क्या ये गलत है? Posso chiedere una cosa? Posso chiedere una cosa? क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ? क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ? Posso chiedere una cosa? Posso chiedere una cosa? क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ? Posso chiedere una cosa? Ho una domanda. Ho una domanda. मेरा एक सवाल है. Ho una domanda. Ho una domanda. मेरा एक सवाल है. Ho una domanda. Puoi aiutarmi, per favore? Puoi aiutarmi, per favore? Puoi aiutarmi, per favore? क्या तुम मेरी मदद कर सकते हैं? क्या तुम मेरी मदद कर सकते हैं? Puoi aiutarmi, per favore? Puoi aiutarmi, per favore? क्या तुम मेरी मदद कर सकते हैं?